Ma che dici se prepariamo tutto? Preparatevi tutti e andate, perché dopo cucino. Tutto è una soluzione. Poi se parla più, mica ho paura di che dice? Vanno avanti perché devono andare in stazione e ogni tanto suonava. Ma Dio, che è verde? Che coccoli, amore! Bellissimi! Che buone che sei! Che sei pigiato! Non è mio, è tuo? È tu questo? Dove sono questi due? Mi scaduta tutti. Sempre sopravvivo però con la sera.
Voi? Paolo, sì. Kannst du das mal anschauen? Да, хорошо. Oh, benissimo. Really?